Sarebbero due i ventenni coinvolti nel pestaggio del primario di ginecologia dell'ospedale di Padova aggredito sabato sera mentre stava percorrendo in monopattino via Trieste. L'autore materiale del pestaggio è un ventenne di origine serba, già identificato e indagato per lesioni personali. In macchina con lui un amico alla guida che ora rischia l'accusa di favoreggiamento. Il primario Roberto Tozzi ha presentato denuncia in procura. Il dottore è stato ricoverato per 3 giorni in azienda ospedaliera nel reparto di chirurgia maxillofacciale per curare la frattura periorbitale e allo zigomo, giudicata guaribile in una quarantina di giorni. L'aggressione sarebbe scaturita da uno scatto d'ira del giovane serbo che si sarebbe scagliato sul primario che stava guidando il monopattino e che forse avrebbe leggermente invaso la corsia di marcia da cui proveniva l'auto dei due giovani. Anche il questore di Padova, Antonio Sbordone, parla di un triste episodio isolato di violenza metropolitana che non può essere collegato invece a quanto sta accadendo in Piazza Duomo con le risse sempre più frequenti nel fine settimana. A Padova ci viviamo tutti e devo dire che la stragrande maggioranza delle persone e dei ragazzi sono assolutamente tranquilli e si respira un clima di assoluta serenità. In questo ci si mettono però delle persone che obiettivamente disturbano e dobbiamo fare di tutto per arginare questi fenomeni. Io francamente non ritengo che siamo a questo, cioè che le esigenze richiedano un presidio fisso, anche perché se lo mettessimo fisso in Piazza Duomo non potremmo passare da qualche altra parte. Credo che dobbiamo attenzionarla meglio probabilmente e lo faremo Piazza Duomo, ma abbiamo altre criticità di cui parlate voi, parliamo tutti, si commentano, alcune sono anche più gravi di Piazza Duomo, pensiamo a tutta l'area della stazione.